Fai l'ultima curva prima del preguardo, Michael Schumacher ce l'ha fatta, sì, Michael Schumacher che è il campione del mondo di Borja e di Mori, Nato Maradello, Vestumati, non faccio di sette, campione del mondo di Michael Schumacher di Marco Paleno sulle insegne del Cavallino Raspasso Michael Schumacher è campione del mondo sulla Ferrari, doveva lui sempre credersi campione del mondo, campione del mondo, Michael Schumacher riporta l'iride al Maradello tra pochi minuti la grande festa, la linea alla regia di Roma